Ho fatto caso alla noia, vedendola passare furtivamente da un viottolo senza lampioni, era quasi sera ma le sue ceneri le notavo bene, come la morte s'aggira e come la morte aspetta, ci ho fatto caso mentre stavo seduto a pensare, fotte anche i pensieri, fotte quando hai ottenuto il desiderio, attanaglia quando non pensi o quando hai voglia di capire e non capisci, brutta storia la noia, silenziosa, forse più della morte, cerchi e ti annoi dopo aver trovato, come un gioco dove vinci sempre, tutto porta a lei, proprio come la sorella morte, secondo me è talmente ruffiana che indica proprio a quest'ultima la vittima, la trovi ovunque, il lusso porta alla noia e il non bene, chi si annoia si incazza sempre, ma io l'ho vista passare e mi ha fatto pena, quello che ho non mi annoia mai, tu non mi annoi mai. vorrei essere l'uccello che accarezzerai, dalle tue mani non vorrei mai, vorrei essere la torna quando morirai, e dove abiterai, nel cielo sotto il quale dormirai, così non ci lasceremo mai, neanche se muoio e lo sa, tu, tu, non mi basti mai, davvero non mi basti mai, io, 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 io ci provo, sai, non mi dimenticare mai.